E' felice che stava qui Scodincio la va Eh l'hanno tosato Quando è vicino all'albero? Ascilla Vieni qua Ma ero pure lì con l'erba Ci siamo noi, siamo più interessanti dell'erba Vieni qua, vieni Lei si chiama Raminta Mi pare la chiamiamo così come la dea della felicità E' vero Si è bloccata Sì, lo sapevo Sì, perché lei si gira quando io vado dal lato dove sto guardando Valla a passeggiare un po' poi, dormi qui e facciamo le foto Sì, lo sapevo Sì, lo sapevo